Itinerare, itinerare, senza fissa dimora, senza fissa dimora. Transitare, transitare da uno stato ad un altro, felice di transitare nel tuo, felice di transitare nel tuo, vagando nel tempo fluido, inseguendo inconsueti nel volo una strada di perbole e di parabole. Il cuore è pur sempre il rintocco di una sola campana. Il cuore è pur sempre il rintocco di una sola campana, ogni volta da sintonizzare.